Te li vuoi giocare con me? Ah, certo, anche il doppio se vuoi. Ok, il doppio. Ehi ragazzi, per il nuovo campione, urrà! Avanti ragazzi, ancora, per braccio di ferro, urrà! Ehi amico, soldi in bocca, eh? Certo. Questa va bene? È oro. Fa vedere. Ah, non basta. Tengo io. 17 rubini, doppia cassa, placato oro. Ok, seduti. Che presa. Dai, dai, barba nera, coraggio. Forza, forza. Fingi. Ale, barba nera. Ale, barba nera. Vai, barba nera. Dai, barba nera, corta. Forza. Forza, forza, forza. Bravo, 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 così. Dai. Non molli, non molli, non molli, non molli, non molli Vai, sergente, è cotto Vai, è sua, non molli Resisti, margo nero, ti prego Bravo, bravo Non molli, non cedere, non cedere, non c'è speranza Bravo, bravo, bravo Non molli, non molli, non molli Forza Mi stai Dai E' l'una X, dai Ehi, non vale, ti sei retto con l'altro braccio Ma quale altro braccio? Ho diritto alla rivincita Ma quale rivincita? Quando perdete non ci volete mai stop Sta' zitto, Pollusco Sta' zitto, Pollusco Sta' zitto Fatti, fatti, amico, che è un po' dura Chiudere la porta, la porta, la porta Grazie a tutti Grazie a tutti